Per la TV tedesca siamo l'isola delle bombe. Un reportage denuncia il traffico con l'Arabia Saudita dell'azienda che costruisce gli ordigni a Domus Novas. L'isola delle vacanze ma anche delle bombe, così viene presentata la Sardegna in un reportage trasmesso in Germania dalla televisione pubblica in prima serata. Obiettivo: denunciare il traffico di armi con l'Arabia Saudita da parte dell'azienda tedesca che si serve del suo stabilimento di Domus Novas per far arrivare le munizioni in Medio Oriente attraverso i porti sardi. Graziano Pintus. È l'isola delle vacanze ma anche l'isola delle bombe e si chiama Sardegna. Inizia così il reportage trasmesso dal primo canale della televisione pubblica tedesca che indaga su quelli che per la Germania sono armamenti italiani la cui esportazione non deve essere autorizzata dal Parlamento tedesco e che invece per il Ministero della Difesa italiano, benché prodotti in Sardegna, restano un prodotto tedesco. Nella pratica poco cambia. Da Domus Novas attraverso il porto di Olbia e l'aeroporto di Cagliari almeno 2000 bombe negli ultimi 12 mesi hanno raggiunto l'Arabia Saudita e fatto morti in Yemen. Il reportage girato in Sardegna e trasmesso da ARD in prima serata sta facendo discutere la Germania sulla moralità del commercio di armi con stati dove democrazia e diritti umani non esistono. Perché armare l'Arabia Saudita che con la guerra causa l'arrivo di milioni di profughi in Europa ed in Germania? È la domanda che il programma Report München lancia all'opinione pubblica. Gli abitanti di Domus Novas intervistati non hanno dubbi, la fabbrica di bombe ha portato benessere. Infatti, conclude il programma televisivo, non è un caso che lo stabilimento sia stato costruito in Sardegna, dove la povera economia gira intorno al latte e quindi è facile far accettare anche le bombe.